Polignano a mare e la perla dell'Adriatico. Ciao, sono Massimo e per i viaggi di Columbus oggi mi trovo in Puglia, in provincia di Bari, e voglio parlarvi della perla dell'Adriatico. Sono a Polignano a mare, con il suo borgo a picco sulla scogliera rocciosa, famosa per i suoi panorami mozzafiato, per il suo mare cristallino e per il suo centro con vicoli molto particolari. Ed è proprio da quelli che voglio cominciare. L'ingresso al borgo un tempo era dalla sola Porta Grande, sono ancora visibili i fori per le catene del ponte levatoio. Ma è ora di andarla a scoprire. Entrando dalla porta principale, ci immergiamo subito nei vicoli del centro storico, che sono il cuore pulsante della città, con le sue stradine, le case bianche e i balconi colorati dai fiori. Subito attraversiamo la piazza dell'Orologio, tutta in pietra bianca pugliese, fiancheggiata da negozi e ristoranti. Deve il suo nome alla torre che porta sulla facciata un orologio a funi, che ancora oggi viene caricato a mano dalla proprietaria dell'edificio. Nel piccolo borgo di Polignano a Mare la poesia è ovunque, ma anche e soprattutto è scritta sui muri, sui portoni sbiaditi dal sole e sui gradini delle case. E in ogni angolo si trovano citazioni e aforismi, dove l'autore Guido Lupori, in arte Guido Flaneur, riporta i suoi versi e altri presi in prestito. E a chi gli chiede perché scrivi sui muri? Lui risponde che lo fa per avvicinare i giovani alla bellezza nascosta della lettura. Un suggerimento? Perdetevi nei suoi vicoli, perché ognuno ha da regalarvi una sorpresa, terrazze come questa. Tante le grotte marine dove acqua e vento hanno eroso la roccia migliaia di anni, creando delle falesie che si sviluppano proprio sotto la città. Ed in una di queste, la più bella e famosa, accoglie uno dei ristoranti più costosi d'Europa e tra i primi 10 più belli al mondo. Grotta Palazzese, che senza stare a sindacare sui costi è di certo un luogo incredibile dove cenare al lume di candela. E solo in un posto come questo, dove la bellezza delle rocce a strapiombo sul mare che avvolge di blu intenso ogni cosa, poteva essere scritta la canzone italiana più famosa al mondo. Volare. Sì, è nel blu dipinto di blu, perché Domenico Modugno è nato, cresciuto e scritto proprio qui questo celeberrimo brano. E come non parlarvi del suo mare, bandiera blu, ricco di piccole calette, spicca di certo per importanza Cala Porto, chiamata anche Lama Monachile, che è quella della città attaccata proprio al centro storico. Si tratta di una distesa di ciottoli bianchi dalle acque profonde. Infatti ha ospitato anche la Cliff Diving World Series, dove da 27 metri di altezza campioni da tutto il mondo si sono sfidati in questi spettacolari tuffi, tenendo al naso all'insù migliaia di spettatori.
E a soli 4 km dalla città non potete perdere la spiaggia di San Vito, su cui affaccia la suggestiva Abbazia di San Vito. Insolita nel suo stile barocco, situata in riva al mare, a pochi metri da un piccolo porto naturale. E altre spiagge da visitare sono la spiaggia di Porto Cavallo, con un breve sentiero panoramico, la spiaggia di Porto Contessa, a nord di Polignano, e la cala di San Giovanni, una piccola insenatura poco frequentata. Il nostro viaggio a Polignano a Mare finisce qui, ma nel salutarvi vi ricordo di lasciare un like e di iscrivervi al canale, che sto preparando altri appuntamenti. Ciao e a presto!